Questo è un esperimento psicologico, chi? Chi? Solo due, va bene, perfetto Tre, ok, ok Questa canzone è dedicata a tutti quelli che non la amano Tipo io compreso, io compreso E quando sento i miei amici che stanno fuori, che non so chi lavora in Austria Le donne soprattutto Le donne, le donne con cui uno ha affinità Poi ti saluto, torno nella mia terra E ti contattano su Facebook Come va lì? Guarda oggi ci sono 43 gradi che tu stai morendo E loro ti scrivono Che bello E oggi quanti gradi ci sono? 47 Che bello Io le condannerei a vivere un giorno al sole Tipo in un recinto Con una bottiglietta d'acqua di mezzo litro Prezzante, va bene Tre stagioni che piangi Ci vuole coraggio Per sentir freddo nel mese di maggio Sotto le coperte ripiene di piume Pensi già alla palestra e alla prova costume E so già che in agosto tutta sudata Mi ripeterai quella gran cazzata Come è bella l'estate amore Mentre prendo un altro integratore Che ho la pressione bassissima Mentre tu scrivi Giornata fighissima Sul tuo profilo con una nostra foto E la tua amica commenta Il tuo ragazzo è ingrassato La odio come l'estate Come il caldo soffocante Odio lei e tutte quante Delicate come il sole di agosto Cotte come teppogli arrosto Senza però quel sapore ruspante Ma un gusto amaro di crema bronzante Odio l'estate Odio le zanzare Odio quelli che mi dicono Di andare al mare Ad abbronzarmi perché sono bianco Me lo ripetono finché non mi stanco Come se bianco Mi dicono tristi Non li facevo così razzisti Locale in spiaggia Un aperitivo Mi dici Guarda che posto carino Mi guardo intorno E con molta tristezza Penso che il tuo senso Della bellezza È peggiore di quello Del gestore Che ha dipinto l'esdraio Di viola e marrone Ma io fingo E ti dico Bello Po' mi cado negli occhi Sul tuo sgabello Stile pop art Anni sessanta Non capisco In spiaggia cosa cazzo c'entra Ma tu sorridi E sorseggi un mojito E poi guardi con sdegno Le mie infradito Ti odio come l'estate Come il sudore Che allaga i letti Quando si fa l'amore Come il mio calo Della libido Ti odio come odio E mojito Quando li bevi Senza stare attenta E poi scopri che costa Sette ore e cinquanta Odio l'estate Odio le persone Odio le cavigliere Soprattutto le persone Che passano ore Ad abbronzarsi Ma mai un minuto Per indignarsi Di fronte agli assorbenti Galleggianti E a flotte di Stronzi ambulanti Grazie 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 Grazie